Sirmione, lembo di terra proteso nel lago di Garda, dal quale sembra di poter toccare con un dito le sue splendide acque. Le diverse epoche storiche hanno lasciato, sin dall'età del bronzo, i propri segni sul territorio, conferendone una ricchezza fuori dal comune. Le sue tre colline, Cortine, San Pietro in Mavinas e le grotte di Catullo, offrono in particolare un insieme di scorci, ove antichità, bellezza della natura e opere più moderne si fondono in un quadro indimenticabile per i turisti, che da sempre l'affollano durante tutto l'anno. La mondanità, lo shopping tra le vie del centro, i ristoranti, le aree benessere e le terme, si accompagnano in suggestivi luoghi naturali, alla cultura, all'arte e alle sue incredibili testimonianze architettoniche e monumentali. Tra queste, le grotte di Catullo, che coprono un'area di 2 ettari, costituiscono la più imponente zona archeologica dell'Italia settentrionale. In questo luogo, ove l'armonica fusione tra le antiche pietre rosate e il paesaggio circostante affascinò anche i visitatori più illustri del passato, è ambientata la leggenda più romantica della storia romana. Si narra infatti che una giovane di Sirmione, di nome Quinzia, si fosse innamorata del poeta Catullo, perso a sua volta nel desiderio di Lesbia. Quando il poeta si stabilì a Roma, capitale e centro culturale dell'impero, il cuore della giovane Quinzia continuò a battere per il suo amato Catullo, tanto che alla voce della sua morte, affranta dal dolore, si recò sulle rive del lago, ove pianse tutte le sue lacrime. Quelle lacrime, testimoni dell'amore e del dolore di Quinzia che ne morì, cadendo in acqua formarono sul fondo un mosaico raffigurante il volto del poeta. Narra ancora la leggenda che i giovani innamorati e poi villeggianti del luogo uscissero in barca alla ricerca di quel mosaico fatato avanti al quale giurarsi il reciproco amore per restare così uniti per sempre. Mi sono recato qui ogni giorno nella speranza di poterti rivedere. Oh, Arius, lo sai come sia difficile sottrarmi il controllo della mia famiglia, ancor più dopo la mia promessa in sposa al nobile Valerio. Il nostro è un amore condannato sin dal giorno del suo fiorire. Le tue parole, dea tra gli uomini, mi struggono. Mio padre già mai mi avrebbe permesso anche solo di parlare con te. Ma il pensiero tuo m'assale ogni giorno e la voglia di rivederti è sempre presente. Il nostro destino non è oggi compiuto. Se ci giureremo amore davanti al mosaico fatato dell'altissimo poeta, un giorno potremo stare insieme per sempre. Verrai sulle rive del lago stanotte? Sì, sarai la stella più luminosa nella nera notte. Parco della rimembranza, vero? Sì. Sto cercando il monumento e la campana Giulia. Sono proprio lì dietro la chiesa. Ah, qui dietro. Arrivato, sì. Grazie. Salve. Salve. Ciao.
Perdonami, ma ci conosciamo? Oddio, sembra una banalità, ma ti giuro che mi sembra di conoscerti da sempre. Se non fosse che anche per me è la stessa cosa, direi che sei proprio poco originale. Piacere, Aileen Valerie McBride. Piacere, Ettore Ferrari. Ti posso offrire un caffè? Sì. Vieni, andiamo.